Serie B-Win. Tutti i colori della passione. Pioggia e campo pesante al Tombolato per questo 25esimo derby tra Cittadella e Padova. È un 4-4-2 quello che schiera Foscarini, che deve fare a meno di Di Nardo. Il tecnico del Cittadella conferma l'11 annunciato in settimana. Nel Padova invece, rispetto alla gara di Reggio Calabria, dal canto lascia fuori Milanetto. Italiano parte dall'inizio, Caccia ancora in panchina. Il Padova non vince la stracittadina dalla stagione 2007-2008. La partenza è tutta dei padroni di casa, che all'ottavo vanno subito vicini al gol, azione tutta in verticale che libera al tiro Di Carmine. Il destro dell'attaccante del Cittadella va fuori di pochissimo. Il match si sblocca 10 minuti più tardi sugli sviluppi del secondo calcio d'angolo del Padova. Il destro vincente è quello dell'argentino Cuffa, che sblocca il risultato 1-0 Padova con il gol del centrocampista argentino, che arriva al 18esimo, da riapprezzare anche in questo replay. Destro vincente del numero 18 del Padova. Il Cittadella rientra nel match al 22esimo, colpo di testa di Gasparetto smanacciato fuori da Pellizzoli per l'assistente dell'arbitro Tozzi. La respinta del portiere avviene al di là della linea e giudica regolare il gol. 1-1 Cittadella, con il secondo gol in questo campionato di Gasparetto, già in rete nel match contro l'Albino Leffe. Lo riapprezziamo anche da quest'altra angolazione. Partita che rimane intensa e viva. 4 minuti più tardi si fa vedere ancora il Padova con questa azione di Dramé, che esplode una destro in due tempi. Cordaz riesce a recuperare il pallone. Al minuto numero 32, bella l'azione del Padova, il cross nel mezzo di Cuffa per Ruopolo. Pallone fuori di pochissimo, sono le prove generali per Ruopolo per il gol che arriva al 43esimo su questa azione di Legati, servita a sorpresa da Cutolo. Pallone nel mezzo proprio per Ruopolo, che sigla il gol dell'ex. 31 presenze, 6 gol fatti nella Cittadella nella stagione 2003-2004. Con gli highlights andiamo nel secondo tempo. Buono l'inizio della Cittadella. Foscarini prova a spronare i suoi, minuto numero 14, si fa vedere Ma, che entra in area di rigore, esplode il sinistro, un po' strozzato, pallone che si perde sul fondo. Dalla parte opposta è invece Dramé a fare tutto bene, a provare il sinistro giro, pallone che però non trova il palo lontano. Ancora Dramé, questa volta dalla parte opposta, prova una destro con i piedi, respinge Cordaz, soltanto calcio d'angolo per il Padova. Al 23esimo arriva il gol ancora da calcio d'angolo ed è il 3-1 del Padova. Lo sigla ancora Cuffa, doppietta per lui. Altro cross vincente di Marcolini in mezzo all'area di rigore, però Cuffa è troppo solo e sigla il 3-1. Al 29esimo, 6 minuti più tardi, c'è l'espulsione per Schiavon, rosso diretto per il centrocampista del Cittadella, che entra in questo modo su Schiavi. Per Tozzi è rosso diretto e siamo al minuto numero 37, arriva il 4-1, secondo gol anche per Ruopolo. Punizione ancora una volta magistrale di Marcolini, si addormenta la difesa del Cittadella sul secondo palo, arriva Ruopolo e sigla il gol del 4-1. Il match in pratica si chiude qui. Al Cittadella non basta l'orgoglio ed un buon inizio di ripresa. Il Padova passa così facilmente al Tombolato dopo la vittoria con la Regina. Altra prova convincente dei ragazzi di Dal Canto, che si portano a ridosso delle prime posizioni. La prossima gara interna con il Bari sarà un buon banco di prova per capire le ambizioni di questo Padova.